Novena all'amore misericordioso di Gesù. Sesto giorno. Preghiamo. Gesù mio, grande è il mio dolore considerando la disgrazia che ho avuto di offenderti tante volte. Tu invece, con cuore di Padre, non solo mi hai perdonato ma con le tue parole, domandate ed otterrete e mi inviti a chiederti quanto mi è necessario. Pieno di fiducia ricoro al tuo amore misericordioso, affinché mi conceda ciò che imploro in questa novena e soprattutto la grazia di cambiare la mia condotta ed ora innanzi di testimoniare la mia fede con le opere, vivendo secondo i tuoi precetti, e di ardere nel fuoco della tua carità. Meditazione sulle parole del Padre nostro. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Qui chiediamo il pane eccellentissimo che è l'SS Sacramento, l'alimento ordinario dell'anima nostra, che è la grazia, i sacramenti e le ispirazioni del cielo. Chiediamo anche l'alimento necessario per conservare la vita del corpo, da procurarsi con moderazione. Chiamiamo nostro il pane eucaristico perché è istituito per il nostro bisogno e perché il nostro Redentore dà se stesso a noi nella comunione. Diciamo quotidiano per esprimere la dipendenza ordinaria che abbiamo da Dio in tutto, corpo e anima, ogni ora e ogni momento. Dicendo dacci oggi, compiamo un atto di carità, chiedendo per tutti gli uomini senza l'affanno del domani. Domanda Gesù mio, a te ricoro in questa tribolazione. Se tu vuoi usare la tua clemenza con questa misera creatura tua, trionfi la tua bontà. Per il tuo amore e la tua misericordia perdona le mie colpe, e anche se indegno di ottenere ciò che ti domando, esaudisci pienamente i miei desideri se è per la tua gloria e per il bene della mia anima. Nelle tue mani mi abbandono, fa a di me ciò che a te è gradito. Chiediamo la grazia che desideriamo ottenere con questa novena. Preghiera Gesù mio, tu che sei fonte di vita, dammi da bere l'acqua viva che sgorga da te stesso perché, gustando di te, non abbia più sete che di te, annegami tutto nell'abisso del tuo amore e della tua misericordia e rinnovami col tuo preziosissimo sangue, con il quale mi hai riscattato. Lavami, con l'acqua del tuo santissimo costato, da tutte le macchie con le quali ho contaminato la bella veste dell'innocenza che mi hai dato nel battesimo. Riempimi, Gesù mio, del tuo santo spirito e rendimi puro di corpo e di anima. Pater noster, qui es in cielis. Sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua. Sicut in caelo, et in terra. Panem nostrum. Cotidianum da nobis odie. Et dimitte nobis debita nostra. Sicut et nos. Dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Amen. Ave, Maria, gratia plena. Dominus tecum. Benedicta tuim mulieribus. Et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei. Ora pro nobis peccatoribus. Nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patria et Filio. Et Spiritui Santo. Sicut erat in principio. Et nunc et semper. Et in saecula saeculorum. Amen. Sicut erat in. Sicut erat in. Sicut erat in. Sicut erat in.